Preso ragazzi, che dovrebbe essere una cernia questa. Preso ragazzi, con l'esca della Decathlon. Che cernione, bellissima, guardate qua, spettacolare. Questa dovrebbe essere una cernia maculata, eccola qua, se non erro, spettacolo, con la mia NRX. Eccola qua ragazzi, cernia con un piccolo con l'esca della Decathlon, micidiale. Ora li lasciamo, vai, è andato.